Alfred, mi consegnerò allo Spaventapasseri. È l'unico modo che ho per salvare Robin e Jim. Ci rifletta attentamente, sir. Potrebbe trattarsi di una decisione senza ritorno. Là fuori c'è un esercito e non l'hanno ancora ucciso. Aspetta, ripetimelo. Una pianta gigante ha aspirato il gas dello Spaventapasseri. Esattamente. E Poison Ivy era dentro la pianta. Già. Poi, morta. Esatto. E c'era una pianta che attaccava le nostre blindati mandati a fermarli. Sei impazzito? Se ti arrendi siamo finiti, tutti e due! Indietro non si torna! Perché arrendersi? C'è così tanto da divertirsi là fuori! Pensaci bene, tutte quelle teste da spaccare, quelle ossa da frantumare... È come il Luna Park più grande del mondo e tu piangi perché vuoi scendere. Le tue paure ti hanno sopraffatto, vedo. Com'è appropriato che sia io a vincere? E la vita di Batman finisca qui. Non per quello che ho fatto alla tua preziosa città, ma perché tu hai il terrore di quello che farò ai tuoi amici e alla tua famiglia. Loro sono la tua debolezza, nascosta appena sotto la pelle. So che hai il terrore di ciò che accadrà quando ti strapperò la maschera dal viso. Che cosa scopriremo? La tua vera identità. Ho la prova che senza la tua maschera tu non sei nulla. Impotente, debole, atterrito. Lascia l'equipaggiamento sul tavolo e lo scopriremo. Buon per te! Sprechi tutto per uno sbirro ormai in pensione e per il nuovo ragazzo meraviglia in pericolo? Cos'è un Robin morto in più o in meno tra amici? Abbiamo tutta Gotham ai nostri piedi, perciò andiamola fuori e godiamoci l'occasione. Dimentichi niente? Non vorrai farti cogliere con le braghe calate? Signorino Bruce, mi sente? Rilevo qualcuno che sta seguendo i suoi movimenti per la città. Sapevo l'avrebbe fatto. Io temo di aver perso qualche dettaglio, sir. Di chi sta parlando? Il dado è tratto, Batman. D'ora in poi voglio la tua completa attenzione. L'incubo sta per finire. Il tuo fallimento sta per compiersi. Lo vedo. E ben presto anche il mondo intero
se ne accorgerà. I tuoi occhi ti tradiscono. Che coppia felice! Peccato per il ragazzino, però. Il povero piccolo Bruce non si è mai ripreso, non è vero? Beh, è inutile piangere sul sangue versato. È ora di andare avanti, ragazzo. Forza! Liberati del peso, raggiungi i tuoi genitori. Ci pensa lo zio Joker adesso. Ammettilo, Gotham non è la stessa da quando non ci sono io. È tutto troppo serio, ma niente paura, lo zio Joker farà di nuovo ridere tutti. Belle mosse, Batman! C'è ancora vita in te, eh? È debole. Ho dovuto sopportare un sacco di cose stanotte, Batman, per seguirti come un dannato cagnolino. Ma tutto cambierà ora che posso decidere. Ora che posso decidere tutto. E dai, Batman, i cadaveri dei tuoi genitori ti chiederebbero più morti. C'è un solo modo di fermarmi, caro il mio Bruce. E dai, mi hai già ucciso una volta. Diventa sempre più facile. Chi ucciderò ora? Gordon? Lucius? Quel vecchio trombone del tuo maggiordomo? Finalmente sei impazzito? Hai perso la testa. E la mia. Non puoi negarlo. Hai la mente di un vero assassino. E quella mente è la mia. È finita, Bruce.
Hai passato la linea rossa di sangue e ora lo spaventapasseri mi libererà. Batman, sei tu? Mi dispiace, Robin. Siamo pronti? Non andrà a finire come credi, Crane. È troppo tardi per le tue spacconate. A me non importa chi sei, importa a loro. Spegnerò ogni loro speranza. Quando ti guarderanno negli occhi, daranno la colpa a te. Il fallimento avrà un volto e un nome. E ora, signor Gordon, vorrei lasciare a lei questo onore. Mai. È finita, non prendo più ordini. Brutto bastardo! Toglili la maschera, o il prossimo colpo lo ammazza. È tutto ok? Non è tutto ok. Sai cosa significa? È la fine. Quando scopriranno chi sei, non potrai più nasconderti. Devi fidarti di me, Jim. Subito. Wayne? Bruce Wayne. Ora il mondo vedrà chi sei veramente. Una leggenda denudata, impotente, debole, atterrito. Cosa stiamo aspettando? Facciamola finita! No, no. Facciamo come si deve. Deve affrontare la giustizia. Quel bastardo ha ucciso 50 dei nostri! Propongo di ucciderlo prima che si svegli. È troppo pericoloso. Abbiamo centinaia di armi puntate su di lui. Non andrà lontano. Amici, amici, amici! Che piacere vedervi! È stata una faticaccia rintracciarvi tutti. Rintracciare noi? Noi ti abbiamo catturato! Oh, Cobblepot! Sempre crudele, ma mai altrettanto arguto. Croc, vecchio mio, ti conviene abbassare?
quando ho io i comandi in mano. Ragazzi, dove siete andati? Ragazzi, voglio solo parlare di come vi sparerò con quest'arma. Lo farò appena avremo finito di parlarne. Sono io! Ti prego, fermati! Come faccio a convincerti? Non sparare! Pensa a tutto quello che abbiamo passato! No, non farlo, ti prego! Va bene, pennuto! Solo perché implori così bene. Grazie. Ho cambiato idea. Tu, vieni qui. No, basta lottare. Via! Dovrai passare su di lei per prendermi. E ci sono ancora cose che non ti permetti di fare. Metti giù l'arma e non ti avvicinare. Ora, basta. Non posso crederci. Un ostaggio, Enigma? Stucchevole. Non posso lasciarti andare vivo, non dopo quello che hai appena fatto. Sono il re delle rivincite, il principe buffone del caos, il giullare del genocidio. Non puoi fermarmi. Ferma questa follia. Ti prego. Sai che succederà adesso, signor Wayne? Io non ti ucciderò. Io ti rimetterò in libertà. Sarai libero di vedere autodistruggersi la città che proteggevi. Libero di vedere tutti i tuoi cari perseguitati e uccisi. Ogni morte è vendetta per ciò che Batman ha fatto. Bene. Cosa? Mi hai capito? È finita! Preparati per il bis! Perché non hai paura? Sarò immune alle tossine. Ehi, Batman, sei ancora lì? Batman, sei tu? Oh, Batman!
miei tempi. Scotta! Ormai sono superiore a quel corpo. Stai cercando di dirmi qualcosa? Non sono morto. È stato positivo. Ah, un attimo. Questa non è la mia tomba. No, è troppo piccola. È coperta d'erba. E dov'è la lapide? Già ho capito. Si sono dimenticati di me. Molto divertente, Batman. Ma non la bevo. Sai, certi scherzi sono di cattivo gusto. Vedi, vecchio mio, non sarai tu a uccidermi. Questa la chiami una veglia? Dove sono tutti? Ah, ti sei scordata gli inviti, vero? Harley, smettila di frignare e organizza una veglia! So cosa tenti di fare, Batman. Tu e la tua tossina. Pensi che la cosa mi spaventi? Harley! Benvenuti a Buonasera Gotham con Vicky Vale e Glenn Woodburn. Dunque, Glenn, oggi è l'anniversario della morte di Joker. Hai qualcosa da dire a riguardo? E chi sarebbe? Joker, te lo ricordi? Il tizio del punto interrogativo? È morto? No, non lui. Scusa, Vic, dammi una mano. Sai che ti dico? Non fa niente. Scordiamoci di lui e andiamo avanti. Sì, scordiamoci di lui e andiamo avanti. Per la cronaca, oggi a Bleak Island è stato inaugurato un museo dedicato all'arcinemico di Batman, il Pinguino. Oh, credi che quello sia terribile, Batman? Quando uscirò scriverò il mio nome col sangue in ogni strada. Lo inciderò in ogni cadavere. Farò... Nessuno si dimenticherà di me! Allora, come faccio a uscire da qui? A dove sei? Batman.
stata una bella corsa, ma io scendo. Sai, mi hai quasi fatto morire dallo spavento, Batman. Morire? Ma di cosa dovrei aver paura? Ho paura di diventare cieco. Ho paura di essere morto. E sì, tu verrai dimenticato, Joker. Per causa mia. Io sono la vendetta. Io sono la notte. Io sono Batman. Addio, Joker. No, Bruce! Non lasciarmi! Ti prego! Ho bisogno di te! Hai capito bene, Gotham. Nessun salvatore. Nessuna speranza. Nessun Batman. Ho vinto. Non ho paura, Crane. Impossibile. Senza paura la vita è insignificante. Forte. Vedrai se la caverà. Prenditi cura di lui. Di tutti loro. Sei stato un buon amico. Il migliore che possa esistere. Al mio fianco dall'inizio. E ora... vedrai come va a finire. Il tuo miglior regalo stanotte. È venuto qui, non ci credo. Quindi Bruce Wayne, eh? Se per te va bene, io continuo con Batman. No. Sembri spaventato, Crane. Facci l'abitudine.
la fine. Ora il mondo intero lo sa. Che facciamo? A Gotham serve ancora Batman. Per un'ultima notte. E poi? Prepara il protocollo Nightfall. Ne è sicuro? Non c'è altro modo, Alfred. Serve una conferma vocale. Marta. Bene, signor Innobrus. Stia certo che le sue istruzioni saranno seguite.